Kapuki Kids Rega, sei pronta per la scuola? Sì, certo! Wow! Spermè! Un diavolo! Verrò insieme a voi! Tam, tadam, tadam! Facile! Tam, tadam, tadam! Ah, non male, non male, non male! E ora, bella! Ciao, bella! Ciao, bella! Ciao, bella! Bella, ciao, bella! Ciao, bella! Ehi, è ora di lezione! Ciao! Voilà! Voilà! Wow, bella! Ciao, bella! Ciao, bella! Abito perfetto per bella! Ottimo lavoro! Proviamo Jasmine! L'incantesimo! Sturus tutudus! Sturus tutudus! Super! Ehi, ci sono altre principesse! Sono noiose! Noiose? Noiose? Oh, super! Sì! Questa è mercoledì! Dance, dance, dance with my hands, hands, hands! Che diavolette! Guardate come si fa! Dance, dance, dance with my hands, hands, hands! Sei il miglior? Tutente! Ecco una medaglia da stregone! Ciao! Ciao!